Buongiorno e come sempre ben ritrovati con Ore 13, oggi siamo in Veste Salute, vi ricordo subito il numero telefonico per intervenire 049 4906 054. Buon venerdì a tutti quanti e in questo venerdì parliamo di qualcosa che spesso facciamo fatica ad accettare, a comprendere o che spesso insomma, teniamo lontano. Parliamo di cure palliative, ci chiediamo come funzionino all'US 5 Polesana, insomma cercheremo di capire che cosa accade, ne sentiamo parlare però chiaramente facciamo fatica a volerne sapere di più, ma questo penso sia nella norma, ce lo racconteranno anche le nostre ospiti. Abbiamo il piacere di avere con noi in studio Maria Rita Saltari, responsabile facente funzione delle cure palliative dell'US 5 Polesana. Benvenuta, distretto 1, giusto? Sì. Che sarebbe il suo distretto 1? Il distretto 1 che comprende appunto il territorio Alto Polesine e Medio Polesine. E invece il distretto 2. Ecco, ce lo facciamo raccontare. Allora, sì. Poi diamo il benvenuto a Patrizia Maramani, responsabile dell'articolazione funzionale cure palliative dell'US 5 Polesana, distretto 2, quindi il suo. Il mio distretto comprende il Basso Polesine ed è da Adria fino a Polesine Camerini, Boccasette, quindi una grande estensione. Un chilometraggio molto lungo, anche 50 km da Adria. Sì, perché poi noi abbiamo imparato anche a conoscere l'US 5 Polesana, abbiamo capito che è un'US veramente allungata, no? Fate conto di vedere uno spaghetto e quindi è un territorio molto difficile da gestire e ha bisogno anche di molta attenzione e anche specialmente poi per un lavoro come quello che fate voi, che è un lavoro di team, di supporto, quindi non semplice da coordinare. Che cosa sono le cure palliative? Adesso ce lo facciamo raccontare. Cosa dice l'Organizzazione Mondiale della Sanità? Dice che le cure palliative corrispondono ad una condotta e a un trattamento che dovrebbe migliorare la qualità di vita dei pazienti e dei loro parenti in presenza di una malattia mortale. E forse è questo anche che ci spaventa, vero dottoressa Maria Rita Saltari? Il fatto che quando senti parlare di queste cose sai che non c'è una speranza, però la speranza è quella cosa di accompagnare per mano sempre una persona. Esatto. Quindi le cure palliative sono appunto quelle cure finalizzate ai pazienti affetti da malattie inguaribili, per cui diciamo, il progetto assistenziale è quello di alleviare la sofferenza, alleviare i sintomi, in particolar modo il dolore, ma anche tutti gli altri sintomi che accompagnano questi percorsi. Esistono anche le cure palliative che vengono affiancate alle cure attive e sono le cure palliative simultanee, che sono appunto quelle cure che accompagnano il percorso di pazienti che stanno eseguendo trattamenti chemioterapici o radioterapici e servono proprio per alleviare i sintomi che accompagnano anche questi percorsi molto molto difficili. Sicuramente è un lavoro di team, è un lavoro complesso e, e questa è anche la grande forza delle cure palliative, il lavoro diciamo, insieme in equipe. Il lavoro di squadra, il lavoro insieme, e questo lavoro viene fatto anche con poi le famiglie, che sono le persone che devono, la famiglia insomma, deve supportare e sopportare anche questo difficile momento di vita del proprio caro, del proprio congiunto. Senta, Patrizia Maramani, tra l'altro quest'anno siamo nel 2019 e ricordiamo che la legge ha proprio 20 anni, è la legge numero 39 del 1999 che ha istituito anche le cure come appunto gli hospice in tutte le regioni italiane, quindi a 20 anni abbiamo fatto anche un salto in quello che è un senso forse solidale, un senso sociale per aiutare questa fetta di popolazione che c'è, esiste. No, il salto grande è stato con la legge 38 del 2010. L'ultima, certo. Quella ha veramente lasciato il segno, ha fatto un spartiacque, è una buonissima legge che ci invidiano, e che dà le direttive di come istituire le reti delle cure palliative e della terapia del dolore. Quindi ci dice come prendere in carico il paziente, in quale maniera, quali sono gli scoli, gli indici che noi dobbiamo guardare, la presa in carico che deve essere non solo del paziente ma di tutta la famiglia. Noi dobbiamo ruotare attorno al paziente tutte le varie figure che partecipano alla presa in carico di questo paziente, di questo malato, e con una presa in carico che si può avere sia a domicilio,
nel caso che il paziente abbia una ridotta autonomia ed non è in grado di recarsi ad esempio all'ambulatorio, perché noi come le cure palliative possono essere erogate sia in ambulatorio, sia a domicilio e sia nelle residenze sì, che sono le hospice, l'RSA, l'ospedale di comunità che adesso cominciano nella nostra ULSS, sono stati attivati. Ci sono 10-12 letti, mi sembrano. Da noi sono 15 posti, nel distretto 2, invece nel distretto 1 sono... Abbiamo 10 posti in hospice, No, ma anche l'ospedale di comunità. Quindi insomma diciamo, è una tipologia di cure che vengono effettuate, ricordiamo che servono a lenire i dolori, altri disturbi che possono comunque insorgere, integrano gli aspetti psicologici e anche spirituali, perché ci vuole anche quello, no? Sì. E non accelerano né rallentano purtroppo il percorso che una persona ha intrapreso. Allora, gli ultimi dati disponibili, davvero gli ultimi che sono stati pubblicati, ci raccontano che nel 2017 sono state 42.572 le persone ricoverate in hospice, cioè ovvero il 12, pensate, 53% in più nel 2014, mentre i pazienti che sono stati assistiti a domicilio sono stati 40.849. Anche qui un bel dato, un bel salto in avanti, perché sono stati il 32% in più rispetto al 2014. Quindi diciamo circa 80.000-82.000 persone che hanno ricevuto queste cure. E allora che cosa succede quando una persona purtroppo non ha, diciamo, la possibilità di utilizzare le cure tradizionali, perché il medico stesso dice, purtroppo dice quella frase, non c'è nulla da fare. E allora cosa succede? Ecco, nel caso in cui il paziente non sia più candidato a dei trattamenti specifici, quindi sia un paziente oncologico avanzato e non abbia più possibilità di effettuare trattamenti specifici, quindi chemioterapici, radioterapici o chirurgici, viene segnalato o dall'ospedale durante un ricovero o durante un accesso ambulatoriale, oppure dal medico di medicina generale viene segnalato alla centrale operativa territoriale, che è quell'organismo aziendale, COT, che permette, diciamo, di seguire e governare i passaggi, diciamo, ospedale-territorio. La COT invia la segnalazione al servizio di cure palliative, identificando il paziente con i suoi dati e anche i suoi bisogni assistenziali. Ecco che allora noi siamo allertati e in questo modo possiamo organizzare una valutazione multidimensionale, multiprofessionale a casa del paziente, in cui partecipano il medico di medicina generale, il palliativista, l'infermiere, il parente, il caregiver e ovviamente il paziente stesso. Diciamo che la grande peculiarità delle cure palliative è proprio queste prese in carico multiprofessionale e multidisciplinare, dove anche il medico di medicina generale ha un ruolo molto importante, sempre come primo riferimento per la famiglia. Cioè è l'elemento, cioè è il front office, insomma la persona di riferimento, la persona, la famiglia chiama e dice ho bisogno di questo, avrei bisogno di quello, e il medico la indirizza. Sì, esatto, il medico la indirizza e appunto viene fatta questa valutazione a casa. E ricordiamoci anche il grande lavoro effettuato dagli infermieri. I nostri infermieri sono, oltre ad essere addestrati, sono infermieri che a casa del paziente sono in grado di eseguire una valutazione anche, quindi non si occupano solo di applicare una sacca nutrizionale o non so, un elastomero per il dolore, ma fanno una valutazione anche dei sintomi. Il paziente ha avuto dolore, non ha avuto dolore, ha mangiato, ha dormito. Ha bisogno di un ricovero piuttosto che... Sì, quindi c'è una valutazione da parte di tutti i componenti dell'equipe su questo paziente e quindi tutti noi dobbiamo conoscere queste informazioni, quindi il fatto che queste informazioni girino tra di noi nell'equipe rappresenta l'elemento che ci permette di governare queste situazioni anche a casa, certo, dove a casa sappiamo non avere tantissime strumentazioni come possiamo avere in ospedale. Sì, poi c'è anche il problema che a casa non sempre puoi trovare le persone adeguate, perché sì, poi chi si prende cura di te magari non sempre è magari un familiare, bisogna insomma avere pazienza e anche sapere insomma che comunque c'è qualcuno che ti sta aiutando in maniera concreta. 049 49 06054, prendiamo una telefonata. Pronto, buongiorno, buon venerdì. Buongiorno. Buongiorno, sono Nadia da Treviso. Buongiorno Nadia. Buongiorno, buongiorno anche alle sue ospiti. Niente, io devo confermare che ho avuto bisogno dell'hospice Advar qua a Treviso per i miei genitori. Mio papà nel 2010 e mia mamma nel 2012.
comunque sono degli angeli. Se non ci fossero bisognerebbe inventarli. Veramente congratulazioni, anche dopo il lutto ti seguono veramente. Questa è una cosa bella. Cioè, grazie, arrivederci. Grazie per la sua testimonianza, signora Nadia, e 049 49 06 054 se volete dire la vostra opinione, la sensazione, se avete delle domande, dei quesiti, perché poi ci sono anche delle false credenze, forse dei falsi miti che si sono creati attorno agli hospice, con purtroppo anche le terapie. Invece no, grazie anche della testimonianza, sono proprio degli angeli, e questi angeli, pensate, nel 2017 hanno erogato 326.086 giornate di cure palliative a domicilio, anche se la legge del 2007 le fissava in 4.158.223. È un obiettivo molto molto ambizioso, però già il fatto che una persona ad esempio possa essere curata a casa sua, perché penso che sia il desiderio, no? Sì, assolutamente, credo che ognuno di noi vorrebbe morire a casa. Purtroppo non sempre si riesce, anche perché le famiglie sono cambiate rispetto a una volta. Anche dal punto di vista logistico le case sono più piccoline, le famiglie devono andare a lavorare, la maggior parte dei componenti della famiglia lavora, una volta erano più allargate, magari c'era la zia a casa che poteva seguire il paziente anziano, malato, e adesso è più difficile. Quindi avere qualcuno che supporta appunto i familiari, il caregiver, come dice la dottoressa, è fondamentale per cercare di ottenere questo obiettivo, cioè la morte a casa. E una cosa molto interessante della telefonata della signora Nadia, che ci ha chiamato da Treviso, ha detto ho avuto un lutto nel 2010 e nel 2012, però poi non è stata abbandonata, ha detto sono stata seguita anche dopo, grazie. Questo è importante, non è abbandonato nessuno. No, c'è un ritorno come anche da parte, ma anche noi, perché io dico sempre, non è solo che noi diamo al malato qualcosa, ma sono anche loro che danno a noi, non solo il malato, tutta la famiglia. La famiglia. Magari nasce anche un'amicizia, nonostante nel dolore, la si cresce, ogni caso ti fa crescere. Non è facile, perché insomma voi fate un lavoro veramente molto molto complicato, adesso è proprio una missione, perché insomma, uno deve andare a casa, poi separarsi da quello che è capitato durante il giorno e non dimenticarsi, perché sennò non riesce neanche a fare la sua vita. Allora io devo andare in pubblicità, però vi ricordo 049 49 06 054 se volete delle domande, se avete anche delle curiosità, se invece volete fare una testimonianza siamo qua a disposizione con la dottoressa Maria Rita Saltari, responsabile facente funzione delle cure palliative dell'U5 Polesana, con la responsabile dell'articolazione funzionale cure palliative dell'U5 Polesana, Patrizia Maramani. Torniamo dopo la pubblicità. Eccoci qui, siamo tornati in diretta, stiamo parlando delle cure palliative, stiamo cercando di capire esattamente dove vengono erogate e che cosa siano effettivamente. Se avete delle domande siamo qua a disposizione, 049 49 06 054. Abbiamo sentito quindi la signora Nadia che si è sentita supportata anche dopo il lutto, il doppio lutto che lei ha avuto. Senta dottoressa Saltari, nel concreto noi immaginiamo sempre che purtroppo le terapie palliative siano terapie con sostanze come la marijuana piuttosto che altre sostanze di questo genere. Abbiamo forse sbagliato nel nostro immaginario, qualcosa di comunicazione un po' è uscita in maniera non facile, non compresa. Allora, qua sono tantissime le cure palliative che potete fare, giusto? Ce ne dica qualcuna per fare chiarezza? Certo. Beh, sicuramente l'uso degli oppiacei è previsto per le cure palliative, anche perché questi pazienti soffrono tantissimo del dolore e quindi ovviamente il trattamento del dolore è uno dei primi trattamenti che dobbiamo considerare e mettere in programma. E ovviamente trattandosi di dolori importanti, di dolori severi, dobbiamo pensare che l'oppiaceo, e quindi praticamente in particolar modo la morfina, ma ci sono anche tanti altri farmaci simili, sia il farmaco per noi di riferimento. Lo possiamo utilizzare in varie modalità, lo possiamo utilizzare però per bocca, lo possiamo utilizzare per via endovenosa, per via sottocutanea. Una delle prassi che applichiamo frequentemente è proprio la preparazione di un elastomero, si chiama, è un contenitore
al cui interno mettiamo morfina nei dosaggi necessari, e questo, diciamo, bombolino, chiamiamolo, insomma, elastomero, lo applichiamo nel sottocute attraverso un ago, e questo elastomero ci permette di erogare ogni ora un certo quantitativo di morfina, in modo tale che il paziente possa avere un controllo costante, continuo del dolore, senza dover applicare, diciamo, aghi, senza dover essere punto continuamente. Questa è una modalità molto molto utilizzata a livello, diciamo, territoriale, a livello domiciliare, e che permette di avere anche una certa autonomia al paziente, quindi non deve avere flebo attaccate. Esatto, migliore. Esatto, qualità di vita migliore, e tutti i nostri interventi sono finalizzati proprio al trattamento dei sintomi, e quindi cercando anche di mantenere la dignità e l'autonomia della persona. Questo è un sistema molto. Poi ci sono tantissime. Allora, poi ce le dice durante, subito dopo la nostra telefonata, 049 4906 054. Pronto, buongiorno. Buongiorno, sono Gianpietro Casagrande. Prego, signor Gianpietro, ci dica. Io ho avuto mia moglie che l'anno scorso è stata proprio da questa stagione assistita per portarla alla fine per 2 tumori al cervello che aveva. È stata assistita dalla VAPO qui a Mestre, e posso confermare che sia a casa poi all'hospice che è andata per gli ultimi 2 mesi in maniera esemplare, veramente, con persone che meglio che quelle di famiglia. Questo devo ringraziare di questo di tutto. Purtroppo ecco, adesso non so per me come sarà alla fine. Comunque grazie per quanto hanno fatto. Guardi, grazie per la sua testimonianza, e penso che faccia piacere anche questo. Certo, insomma, anche da 2, voglio dire, realtà diverse, però l'obiettivo è quello, insomma, del paziente, come abbiamo sentito, di farlo star bene. Senta, allora, poi continuiamo a sentire di queste terapie, quindi abbiamo sentito la cura degli oppiacei. La cosa importante è coraggio, signor Giuseppe, perché insomma, è stata assistita sua moglie, però insomma, la vita anche continua, pensi in positivo, lo so che è difficile, però insomma bisogna farlo. Senta, signora dottoressa Maramani, la dottoressa Saltari ha parlato di, ad esempio, questa possibilità di ricevere per via sottopelle, insomma, per via sottocute, l'uso degli oppiacei. Allora, sono tutte cure sartoriali, non c'è una cura standard, è questo il messaggio che sia importante che passi, cioè ogni persona ha la sua terapia. Noi abbiamo delle armi, abbiamo gli oppioidi, abbiamo tutti gli altri farmaci che servono a controllare gli altri sintomi, come il vomito, la diarrea, l'insonnia. Questi sintomi hanno delle terapie, però queste terapie devono essere veramente tailerate sul paziente. Tanto è vero che dobbiamo seguirli questi pazienti proprio per trovare il dosaggio giusto, il farmaco giusto, perché gli oppioidi sono molti, sono per bocca, ci sono i cerotti, ci sono quelli in vena, però ogni paziente ha bisogno del suo farmaco e del suo dosaggio, quindi devono essere molto seguiti questi pazienti. E volevo aggiungere che un'altra cosa importantissima è la relazione, perché noi entrambe siamo anestesiste, e abbiamo cominciato proprio, penso, almeno parlo per me, cercando di controllare i sintomi fisici, ma mi sono resa conto in questo periodo che sto facendo in questi anni, che in realtà l'ascolto, la relazione è proprio tempo di cura. Quindi l'umanizzazione. L'umanizzazione è fondamentale. Tu puoi dargli il farmaco, fare tante punturine, cose, ma se non ascolti e non segui il paziente non sei efficace nella tua... Relazionarsi col paziente. Sì, non solo il paziente, con tutta la famiglia, con l'insieme. Perché la paura principale di questi pazienti e della famiglia è il dolore e l'abbandono. Perché se noi pensiamo che loro vengono di solito da un calvario in cui sono passati dal chirurgo, dal radioterapista, dall'oncologo, dal fisioterapista, cioè hanno seguito tutta una serie di figure, ognuno ha fatto il suo pezzettino di cura. A questo punto sono abbandonati, hanno solo il medico di base. Noi aiutiamo il medico di base a seguirli, ad accompagnarli, perché questo è fondamentale, bisogna accompagnarli per mano, la famiglia e il paziente, rassicurandoli e permettendogli una qualità, cercando di mantenergli una qualità di vita dignitosa.
e non c'è dignità se uno ha dolore, vomita, diarrea, dov'è? Quindi primo quello, in più essere vicini, cioè che sappiano che in ogni momento possono chiamare, noi abbiamo il telefono sempre acceso. Beh, insomma, non è un impegno, È una importante missione. questo, Una missione. sì. E anche tutte le figure, sa, che ruotano, non solo noi. Adesso ne parliamo, di tutto un team, perché si chiama team multidisciplinare, perché come esiste, non so, pensiamo nella cardiochirurgia, nell'anestesia, nella rianimazione, nei vari reparti ospedalieri, viene applicato anche qui il sistema di un'equipe multidisciplinare in modo che ci siano più persone che lavorano. Allora, dottoressa Saltari, abbiamo sentito prima, no, lei ci ha detto vabbè, possiamo usare gli oppiacei per lenire il dolore, però a un certo punto mettete in atto anche altre prassi. Allora voi all'USL 5 Polesana che equip avete messo in piedi? Dunque la nostra equip nella USL 5 Polesana è composta dal medico palliativista, è composta dall'infermiere delle cure palliative dell'ADI, dal medico di medicina generale, che rappresenta sempre un riferimento importante. Abbiamo nel nostro team la psico-oncologa, che è praticamente quella figura che permette di supportare psicologicamente sia i pazienti che i familiari, ed è sicuramente una figura molto importante proprio nelle situazioni anche più difficili, che si possono identificare quando c'è una difficile accettazione della malattia. Questo momento è sempre un momento molto, molto critico, che può mettere in crisi anche la qualità dell'assistenza. Significa consapevolezza di malattia, significa purtroppo avere un po' accettato anche l'evoluzione della malattia e quindi avere anche, non richiedere cure inappropriate, ma magari farsi consigliare in quelle che sono le cure più efficaci, più opportune. Ecco, il fatto di indirizzare tutta l'equipe che vada nella stessa direzione è estremamente importante. Tutti noi, palliativisti, medici di medicina generale, infermieri, psicologi, dobbiamo andare in un'unica direzione, far capire in maniera importante quali sono le cure necessarie e quali sono le cure superflue, e quindi ricorrendo all'ospedale quando veramente necessario. E quindi saperle anche modulare, dottoressa, perché poi ogni giorno è diverso magari, certamente, quindi certamente. questo diventa importante. Certamente. Senta, le volevo chiedere una cosa, quanti sono invece i posti letto, cioè come nelle vostre strutture tra il distretto 1 e il distretto 2, perché dice che il fabbisogno sarebbe di un posto letto hospice, ad esempio ogni 56 detenuti per causa di tumore, però ovviamente adesso in questo momento l'hospice non riguarda solo le patologie di persone che hanno purtroppo il tumore, ma si è aperto l'hospice, raccoglie anche persone con malattie croniche inguaribili che si avvicinano purtroppo anche loro alla loro fase terminale della vita. Sì. Quindi nel complesso insieme. Sì, allora per quanto riguarda il distretto 1 abbiamo nella USL 5 Polesana l'hospice ha 10 posti letto ed è praticamente l'hospice che copre al momento tutto il territorio della USL 5 Polesana. C'è in programma l'apertura di nuovi posti letto presso il distretto 2 e quindi si attende di completare quella che sarà il bisogno in relazione anche a questi indicatori entro la fine dell'anno. L'hospice attualmente attivo è appunto a 12 km da Rovigo, nel paese di Lendinara, e accoglie appunto situazioni oncologiche e situazioni anche non oncologiche. Si stima che il bisogno di cure palliative diventerà sempre più grande nel tempo, perché appunto la patologia cronica, l'invecchiamento della popolazione porterà ad un aumento importante del fabbisogno di cure palliative, e questo fabbisogno è stimato soprattutto anche per il paziente non oncologico. Si stima che il bisogno per il non oncologico diventerà il 60%, mentre per l'oncologico il 40%. Quindi ovviamente... Quindi 6 posti dedicati alla persona non oncologica e 4 in questo momento su 10 posti sarebbero stabiliti così. Sarebbero così, poi in relazione ai bisogni, alla necessità, cosa succede in quel momento, chiaramente. 049 4906 054, abbiamo una telefonata. Pronto, buongiorno. Pronto? Buongiorno a lei. Buongiorno. Buongiorno, senta, volevo dare una testimonianza anch'io, perché
Tutte queste figure che state parlando le ho già conosciute nel 2013-2014 qui a Conegliano, dirette dal primario De Chirico. Consiglierei a tutte le famiglie di chiedere con fiducia a queste persone quando ne hanno veramente bisogno, perché è una cosa che solleva sia molto la persona malata, ma anche noi familiari, che in seguito, come ha detto la signora prima, in seguito possiamo chiedere aiuto anche dopo 2 o 3 mesi per noi che restiamo. La ringrazio. Grazie, grazie per la sua testimonianza, questa cosa secondo me anche gratifica il lavoro, la passione e l'impegno di queste 2 dottoresse che abbiamo qui oggi e fa capire che quando la sanità è buona, funziona, lascia un segno molto importante nelle persone e probabilmente, come abbiamo sentito, dice, la parola che ha usato questa signora da Conegliano è avere fiducia, affidatevi. Io devo andare in pubblicità, poi parliamo con la dottoressa Maramani, vi ricordo sempre 049 490 6054, siamo qui, accogliamo le vostre testimonianze, ma anche se avete delle domande, delle curiosità, siamo a disposizione, torniamo dopo la pubblicità. .eu Eccoci qui, siamo tornati in diretta 049 4906 054. Stiamo toccando un argomento molto delicato che è l'argomento delle cure palliative. Perché sappiamo che vengono effettuate nel momento nel quale il dottore dice non c'è più speranza, ma lì la vita deve continuare con una dignità ed una presa in carico importante. Io adesso non mi ricordo con quale delle 2 dottoresse, ma prima della trasmissione avevo fatto una telefonata e mi dice guardi, mi trova con la dietista, forse era lei, giusto, mi ricordo, e sa perché sono con la dietista, dove stava andando con la dietista dell'USL 5 Polesana, ci racconti? Perché allora, le figure principali di questa presa in carico in realtà sono le figure che ha detto la dottoressa. Però lei era quel dietista. Sì, perché possono esserci anche delle altre figure che per il caso specifico chiamiamo e fanno parte sempre del team. In quel caso lì avevo la dietista, andavo da un caso di cure palliative per una presa in carico anche con il suo aiuto, in quanto aveva piacere, era lo stesso paziente che l'aveva chiesto, che voleva avere delle indicazioni su, perché quando è stato dimesso dall'ospedale gli hanno detto solo dieta semiliquida. Ma cosa vuol dire? Invece la dietista gli ha spiegato bene cosa vuol dire, quali alimenti utilizzare, come prepararli. È importante. È importante perché il cibo, finché riescono a mangiare, è importantissimo perché il cibo è vita, per chiunque psicologicamente è fondamentale. E quindi ci tengo tanto di riuscire a portare, perché poi nelle ultime fasi in realtà fanno fatica a mangiare, sono disfagici, però io più che posso cerco di portarli, sì, perché è fondamentale dal punto di vista psicologico. Una persona dice sono tornata a casa, si ritrova nel suo ambiente, vuole mangiare, vorrebbe mangiarsi insomma le cose sue. Sì, però bisogna dare delle indicazioni, perché sennò chi ad esempio ha una neoplasia allo stomaco non possiamo dargli i pomodori, per dire. Cioè, perché ha un dolore subito, tutti gli alimenti che sono acidi, così. Qui la dietista gli dà le indicazioni molto bene sull'acido, il salato, sulla consistenza. Sono cose molto importanti, quindi abbiamo sentito questa figura, ma poi appunto ci sono le infermiere, quindi come funziona? Allora lei va con la sua auto, ad esempio a domicilio in questo caso, e andando con la sua macchina può portare anche un altro professionista? Certo, sicuramente l'infermiere, perché sono pazienti che cioè non hanno più bisogno di terapie importanti, però sono impegnativi lo stesso, perché possono avere dei drenaggi, hanno magari la tracheostomia, hanno le flebo, cioè hanno bisogno sono allettati magari, quindi hanno bisogno anche di presidi particolari. Che vengono fornite chiedendole al COT? No, alla COT si fa la segnalazione del caso, poi quando noi andiamo speciali, quelle strumenti... lo rileviamo noi nel momento in cui facciamo la presa in carico. Noi facciamo un piano assistenziale individuale in cui sottolineiamo tutte le cose necessarie. Quindi gli interventi dell'infermiere, gli eventuali appunto presidi di cui ha bisogno, eventuali richieste anche di altro tipo, se deve fare degli esami ad esempio a scadenze, sono l'infermiere che va a fare il prelievo a casa, e quindi facciamo un piano insieme al medico di base, il palliativista, l'infermiere, l'assistente sociale è fondamentale, perché tutti hanno problemi, ma non problemi magari perché sono ben assistiti, però
semplicemente come faccio a fare la domanda di invalidità, come faccio a avere, è fondamentale l'assistente sociale, poi ci sono delle situazioni sociali veramente difficili. Ad esempio ci sono molte famiglie, almeno lì da noi, di una persona, perché ha i figli a Torino, perché è da solo, la moglie è morta, cioè è da solo, non ha nessuno, c'è solo il vicino, quindi lì c'è veramente bisogno dell'intervento del sociale. Quindi qualcuno che si prenda in cura questa persona, che la vada a vegliare, a controllare, ma anche solo relazionarsi, perché lei ha detto una cosa importante prima, quanto conta la relazione, che purtroppo abbiamo perso anche con il nostro solo vicino di casa, che è manco più il sale di Presti. Invece queste persone hanno voglia di parlare, hanno ancora qualcosa e tanto da dire, giusto? Certo, sì. E quindi questo diventa importante. Altre figure, dimenticavo, per dire c'è anche l'operatore sanitario che io utilizzo. L'OS. Abbiamo gli OS sul territorio, fanno parte dell'equipe. Ecco, questi pazienti che sono da soli, o perlomeno hanno anche la badante, ecco. Apro la parentesi sulle badanti perché veramente sono, almeno da noi, sono un grande risorsa. E ce ne sono di brave, ce ne sono di brave. L'OS va insieme alla badante, insegna come fare a cambiarlo, lavarlo, medicarlo anche. Per cui sono molto importanti. Voglio dire, qualsiasi figura è importante in questi pazienti. È un tassello di un puzzle che si completa, che quindi è di sollievo alla persona sé da sola, ma anche molto, come abbiamo sentito nelle nostre telefonate che abbiamo ricevuto, alle famiglie. Senta, dottoressa Saltari, hanno stimato che la durata media, diciamo, in un ricovero, in un hospice, sia di 19 giorni e mezzo, mettiamola così. Quindi c'è proprio la volontà, una volta che la persona possibilmente venga, usiamo questa parola, rimessa un po' in sesto, possa uscire, c'è proprio la volontà del paziente di tornare a casa sua. Certamente, l'hospice è, diciamo, la struttura che accoglie questi pazienti o nelle situazioni in cui l'assistenza a domicilio diventa molto complessa, quindi c'è un bisogno, diciamo, di assistenza infermieristica e medica più ravvicinato, più intenso, e a casa questo tipo di assistenza non è possibile praticarlo, oppure quando non c'è a livello familiare un caregiver che possa diciamo, stare accanto al proprio caro e possa praticare, possa assisterlo e quindi possa anche praticare quelle piccole manovre, diciamo, infermieristiche che possono essere utili per l'assistenza. Quindi l'hospice viene utilizzato come struttura per, diciamo, queste situazioni, o per una complessità assistenziale importante oppure per l'assenza di un caregiver. Ci sono anche i ricoveri temporanei, questi ricoveri, diciamo, di sollievo. In pratica il paziente entra in una condizione di criticità, non so, in un dolore non controllato, in un sintomo non sufficientemente controllato, la nausea, il vomito o altri sintomi che possono appartenere a questa fase della vita, e in hospice possono essere stabilizzate queste situazioni e con l'obiettivo poi di ritornare al proprio domicilio. Abbiamo avuto diversi casi appunto che sono stati ricoverati per questi periodi, insomma, di ristabilizzazione del quadro clinico, per poi rientrare a casa e godersi nuovamente un altro periodo a casa e poi magari in un altro momento di criticità ritornare nuovamente e forse anche per l'ultima volta. Diciamo che l'hospice è proprio anche concepito strutturalmente come diciamo, luogo in cui può essere accolto sia il paziente che la famiglia. Nelle stanze, nelle ampie stanze, troviamo il letto anche per il parente accanto a quello del paziente. Troviamo magari in certi hospice il frigorifero, il piccolo frigorifero, il piccolo angolo cottura che serve per avere momenti, insomma, di convivialità ancora possibili. E sono ovviamente stanze uniche, singole, dotate anche della televisione. Ad esempio nel nostro caso abbiamo anche una piccola veranda all'aperto, per cui possano godere di qualche giornata bella, insomma, di sole. Quindi tutte le cose che si possono fare per dare vita a questo periodo vengono attuate. Anche il fatto di poter portare oggetti personali. Allora, soprattutto una cosa importante, perché una volta erano così discriminati, e vabbè, i familiari e tutto, ma per certe persone, anche quelle che sono molto sole, avere il proprio animale domestico diventa una fonte di gioia anche di
di energia, è così? Assolutamente, È permesso? assolutamente è permesso poter avere il proprio Chiaro che animale. non è che debba essere magari un serpente, perché poi dopo la gente sa, Sì, a non è casa mai- un po' di tutto. Non è mai capitato, però insomma il cane sì, il cane il sicuramente gatto, magari sì, un coniglietto, qualcosa. Sì, anche quindi- perché tante volte questi animali soffrono del fatto di non avere appunto il proprio... Abbiamo sentito storie, no, di sì, cani, di animali sì. che sono rimasti vicino, no, alla poltrona Sì, del padrone permesso, esatto. andavano sulla tomba del padrone. Esatto, quindi è una sa cosa un po'. reciproca, diciamo, è un bene reciproco che si fanno, quindi Ma significa... migliora il paziente avere il proprio animale domestico? Sicuramente, è tornare, è riessere nella vita, è riessere nel proprio vissuto, è riessere nei propri affetti, quello che in pratica è a casa se lo può portare, anche tutto quello che può portarsi lì se lo porta lì. Abbiamo pazienti che portano tutte le fotografie dei nipoti, tutte le letterine dei nipoti che scrivono con con tante frasi di affetto. Abbiamo tanti segnali, abbiamo avuto anche recentemente un matrimonio. Recentemente, sì, qualche mese fa abbiamo avuto appunto una coppia che desiderava appunto sposarsi, non l'aveva potuto fare prima e l'ha fatto in hospice, quindi è stata una grande festa, un momento di grande festa. Insomma, sono tutte storie Sì, di vita nella sì. normalità di una vita che insomma viene sconvolta. Vi ricordo 049 49 06 054. Senta, dottoressa Maramani, quindi abbiamo capito quanto sia fondamentale il concetto di normalità di questi pazienti. È difficile da chiedere, ma che tipo di aspettativa di vita possono avere questi pazienti? Cioè come trascorreranno poi le loro giornate una volta che anche il dolore viene alleviato? Ed è proprio il nostro obiettivo, è proprio la qualità di vita. E la qualità di vita di un paziente non è uguale a quella dell'altro paziente. Quindi ognuno ci chiede qualcosa, piccoli obiettivi, perché sanno, la maggior parte dei pazienti sa che è al termine della sua vita ed è l'ultima fase. È bene che lo sappiano? Sì, è bene. È bene e delle volte purtroppo ci troviamo noi a dover dirlo, perché loro passano dai vari specialisti e non sempre durante il loro tragitto qualcuno glielo spiega bene. L'oncologo di solito sì, però può capitare che ce lo chiedono a noi, allora ci mettono proprio con le spalle al muro, ci dico dimmi se sto morendo. Ed è giusto dirlo, eccetto qualche caso in cui magari anche con i familiari si capisce che non è il caso, diciamo, però la maggior parte sì, e non dico che sono contenti, però si tranquillizzano perché sanno cosa sì. Hanno un concetto di... Sì, no, e poi capiscono e insieme ci parliamo che questo è un momento da sfruttare bene. Quindi questa è la qualità di vita, Esatto. quindi una volta che hai superato il dolore, sì, che hai la accettato. qualità di vita che vi chiedono per poter magari fare qualcosa che gli mancava. Anche, sì, esatto, e se non hanno i sintomi importanti riescono a farlo. Qualcuno ci chiede solo, che ne so, di andare al supermercato, al centro commerciale. Io ero una ragazza, voleva sempre andare al centro commerciale, ma con i dolori non poteva. E allora, insomma, riuscivamo in qualche maniera con l'elastomero che diceva lei andava. Con la carrozzina, sì, con la carrozzina e andava al centro commerciale, che era il suo obiettivo, la sua gioia di riempire. Pensavo che quindi queste piccole cose per una persona conscia decide insomma, di farle, ha capito che quello è il suo percorso, però aiutata, avete capito, supportata in maniera importante. Io prendo la telefonata, pronto, buongiorno. Buongiorno, io volevo fare i complimenti per questo servizio assistenziale e la passione che mettete nel vostro lavoro. Non deve essere semplice poi venire a contatto con realtà in cui il dolore fisico e psicologico anche delle persone condiziona la vita in questa maniera. Io volevo fare poi una domanda alle dottoresse e volevo chiedere, essendo implicati diversi professionisti in questo servizio, non c'è un po' il rischio di un mancato passaggio di informazioni, o volevo insomma sapere se ci sono degli strumenti che utilizzano i professionisti appunto per il passaggio di informazioni. Cioè lei si sta chiedendo se c'è una sorta di staffetta elettromedica, una sorta di registro, qualcosa dove le persone annotano e poi, non so, arriva il mail. Quali strumenti vengono utilizzati, insomma? Ho capito, vuole questo, vuole sapere. Qualcosa di tecnico, grazie. Grazie per la sua telefonata. Allora io chiedo solo ai colleghi della regia, dobbiamo andare in pubblicità?
Sì, mi dicono. Allora, senta, io non mi ha lasciato il suo nome, però io le faccio rispondere, porti pazienza dopo la pubblicità, penso che sia interessante anche per chi ci sta seguendo, non solo in questo caso specifico. Vi ricordo 049 4906 054, torniamo con la risposta dopo la pubblicità. Eccoci qui, siamo tornati con la nostra diretta 049 4906 054, vi ricordo stiamo parlando delle cure palliative e fa piacere ricevere anche tante telefonate di persone che purtroppo hanno perso i loro cari per malattie, per circostanze appunto dovute alla malattia, però ci hanno raccontato uno spaccato di fiducia, di solidarietà, di sostegno, di accompagnamento di queste cure palliative, degli hospice e delle cure che vengono fatte a domicilio. L'ultima telefonata di un signore che abbiamo fatto anche i complimenti per il supporto psichico e morale che viene dato, però si chiedeva anche se c'è un passaggio, perché ha detto c'è tutto questo lavoro di equip, ma poi fra di voi come fate a parlarvi, a sapere? Prego. Certamente, il lavoro di equip ovviamente prevede una comunicazione delle informazioni tra i vari componenti dell'equip, pertanto a casa del paziente noi lasciamo una cartella clinica domiciliare che contiene i dati del paziente, contiene la sua anamnesi e contiene praticamente dei dati anche diciamo, di valutazione obiettiva del paziente, quindi diciamo, quanto dolore ha, quanto è la sua autonomia, quanti sono diciamo, tutti i parametri che noi andiamo a valutare insomma, legati alla sua condizione fisica, e poi abbiamo un diario nel quale ogni operatore che accede a casa del paziente indica quello che ha trovato, quali sono state le problematiche. È ovvio che questa cartella clinica, rimanendo a casa del paziente, è visibile nel momento in cui si va a casa del paziente, pertanto nelle situazioni urgenti ovviamente abbiamo il telefono, abbiamo le mail, se dobbiamo prescrivere urgentemente una terapia, chiamiamo l'infermiera e diciamo, indichiamo la terapia prevista e poi mandiamo anche una mail di supporto. Quindi questo è importante da capire, quindi c'è una comunicazione, vero dottoressa Maramani, nel lavoro di team, abbiamo sentito no, le riunioni di equip, nessuno resta indietro, vengono tutti informati e tutti sanno che cosa sta succedendo. Abbiamo sentito questi due professionisti raccontarci che il proprio telefono è sempre acceso, sempre, in modo che ci sia un supporto totale, è proprio così. È così, sì, sì. L'infermiera, ad esempio, che ha programmato l'inserimento di una flebo, ma vede che c'è un problema che deve segnalarmi, mi chiama immediatamente e quindi poi ci aggiustiamo, oppure mi reco io dal paziente, oppure programmo un accesso di un altro professionista se c'è bisogno. E comunque quando torniamo tutti in sede ci ritroviamo, se ci sono cose urgenti da dire ce le diciamo, se no a fine settimana ce le diciamo. Quindi viene passo dopo passo spiegata questa... È un'altra cosa, io mi contatto sempre il medico di medicina generale, specie se ci sono delle variazioni, chiaramente sulle terapie o altro, che il medico di base comunque rimane il perno sul territorio della gestione del paziente. Anche perché dovrebbe conoscere tecnicamente il paziente, sì, dico da una vita, ma insomma da sempre. Sì, è di grande aiuto per noi, assolutamente. Anche perché adesso con tutto il sistema informatizzato, anche il medico di base dovrebbe avere la sua cartella con tutte le informazioni. Certo. Senta, dottoressa Maramani, voi avete un'esperienza veramente importante in un ambiente, in un settore che è molto difficile da capire e da comprendere. Queste cure palliative, la presa in carico va dalla maggiore età fino a che ce n'è bisogno di età, voglio dire. Quindi la parte pediatrica voi non la fate? No. Ecco, questo... di solito sono gestiti i pazienti pediatrici dall'hospice di Padova, che poi comunque li segue anche a domicilio nel caso di quei piccoli pazienti che chiaramente la famiglia è lo stesso paziente e vuole andare a casa. Noi abbiamo avuto un caso qualche anno fa di un ragazzino che veniva veramente da un calvario da quando era piccolino, aveva 16 anni, e lui è voluto andare a casa.
e non era, siccome era molto, aveva delle cure molto, aveva tre elastomeri per capirsi, 3 pompe di farmaci per il dolore, perché era veramente un dolore veramente difficile da controllare, e quindi c'è stato un grosso impegno anche da parte dell'equipe nostra, anche se normalmente i piccoli pazienti non li Quindi seguiamo. voi prendete in carico le persone dai 18 anni in su? Praticamente sì. Quindi questo diventa Sì. il vostro riferimento? Quindi... Certo. E diamo un supporto a eventuali casi pediatrici. Se vi viene Però un richiesto. supporto rimane sempre, la gestione rimane sempre Certo. dell'hospice di Padova. Giusto anche per chiarirci a casa, quindi le persone dai 18 anni in su, dai maggiori anni in su, quindi diventano le persone che voi potete fisicamente seguire. Certo. Prima ci stava raccontando, dottoressa, una volta che il dolore è stato controllato, le persone vivono meglio quest'ultimo percorso della propria vita. Quanto si riesce a controllare il dolore? Direi che si arriva a controllare quasi completamente, perché abbiamo tante armi. Una volta c'era solo la morfina, adesso abbiamo tanti farmaci, sempre con la famosa legge c'è stata delle indicazioni sulle prescrizioni anche di farmaci molto più semplificata rispetto a come era prima, anche già da prima, e in più proprio la gamma dei farmaci sono aumentati, per cui riusciamo a modulare, come dicevamo prima, e riusciamo a trovare quasi sempre il controllo del dolore. La malattia però evolve, va avanti, e quindi anche la richiesta... La cosa importante è che magari il messaggio che passi è che questi farmaci controllano il dolore, ma non possono fare nulla contro la malattia, perché magari c'è un'aspettativa, magari lo stesso... insomma. No, noi parliamo di patologie oncologiche e non, che non sono più suscettibili di guarigione. Quindi la nostra non è curare, è proprio un prendere cura. Take care, è diverso. dicono gli inglesi, Esatto. prendere cura, questo diventa fondamentale. Abbiamo sentito che ci sono molte figure professionali che collaborano tutte quante insieme e sono tutte figure professionali, come abbiamo sentito, che chiacchierano in maniera conviviale quando si incontrano o meno a seconda delle urgenze, perché quella persona è in quel momento una persona vera, reale, e quindi bisogna sapere tutto di quel paziente. È così, dottoressa? Certo, certamente. Diciamo che questi momenti, gli ultimi momenti della vita, noi entriamo proprio in questo ultimo momento della vita e il paziente, diciamo, si apre, nel senso che ci racconta tutto quello che è stata la sua vita. Cioè, per lui è molto importante raccontare quello che è stato, cosa ha fatto, quali sono i suoi legami, quali sono i suoi successi, cosa è stato nel passato, per cui effettivamente il paziente diventa come trasparente. Cioè un libro, come si dice, un libro aperto. Sì, un libro aperto, e quindi vediamo sicuramente situazioni in cui c'è un grande calore da parte della famiglia e quindi persone intorno al paziente che lo vanno a trovare, che sono molto insomma intorno a lui, però a volte vediamo anche situazioni di abbandono e questo ci fa molto male, perché affrontare una malattia così grave da soli veramente è molto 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 triste, per quanto noi come equipe cerchiamo di fare, insomma, di portare un po' di vita, insomma, di portare un po' di allegria, di portare un po' di buon umore. Sicuramente affrontare queste situazioni da soli è la cosa più brutta, secondo me, che possa capitare. Allora io devo chiudere, però io ho una domanda molto importante per tutte e due, data la grande professionalità ed esperienza. Qual è il valore più grande che queste persone vi raccontano e che vi trasmettono? Nel senso, qual è la cosa che per loro poi alla fine conterà di più, che conta di più? È l'amore, l'affetto dei familiari? Sì, quello resta? In genere sì. L'affetto, la famiglia, chi non ha famiglia sappiamo già che è depresso, poverino, e dobbiamo per forza intervenire anche in quel Quindi senso. quando si aprono ma come quando un libro c'è la vi famiglia, raccontano che la cosa che conta non è il lavoro, non è... insomma, diventa tutto relativo, la famiglia. Non sono più i soldi, non contano più nulla. Non conta più niente, conta quindi la famiglia. Allora, io vi ringrazio davvero molto, ringrazio tutte le persone che hanno chiamato, chi ci ha ascoltato, chi ci guarderà anche in replica. Meditiamo su queste parole che ci hanno raccontato le nostre dottoresse, il concetto della famiglia e i veri valori che poi devono emergere. Ringrazio davvero molto la dottoressa Maria Rita Saltari, responsabile facente funzione delle cure palliative dell'URSS 5 Polesana Distretto 1, per essere stata con noi. Ringrazio davvero molto la dottoressa Patrizia Maramani, responsabile articolazione funzionale delle cure palliative dell'URSS 5 Polesana Distretto 2, e io
io ringrazio tutti e coraggio e forza alle donne, perché poi alla fine supportano davvero tanto e supportano. Grazie, torniamo domani. Grazie.